Questa è una canzone di Lokwa Kanja. Questa canzone si chiama L'Uvognaire. Questa canzone parla di un ragazzo che sta soffrendo dove andare. È un po' dolore per me. Questa cosa è per me la vita di rifugiata perché ho lasciato il mio paese. Sono venuta qui e questa canzone è una referenza per me perché ho lasciato il Congo. Non sapevo dove andare. Sono qui in Italia. Quando mi chante questa canzone, mi sento la dolore dell'enfante che è perdita. Il cerca dove andare. Il n'a trovato nulla rifugiata. E l'enfante è montato verso il tolto per la CGT. E questo è veramente significativo per me. Perché in quittando il mio paio, arrivando qui, mi ritrovo di la stessa che questo bambino. Non sapevo dove andare. Arrivo qui, mi ritrovo come questo bambino, a la forsuita del buonere. Questa canzone dice, il suffi di una frase. Le buonere, io posso dire buonere, c'è un mot, ma c'è la continuità. Quando c'è una frase, il suffi di una frase. Quindi, non oggi, ma oggi, ci può essere meglio per me. Il suffi di una frase. Il suffi di una frase. Il suffi di una frase. D'amore. Il suffi di una frase. Il suffi di una frase. D'amore. O il è buonere, Juste un sourire, un regard